La Regione Veneto stanzia immediatamente 70 milioni per l'emergenza maltempo nel Bellunese. La richiesta arriva dai consiglieri del Partito Democratico durante la discussione sulla manovra di bilancio 2019. Abbiamo proposto con una serie di emendamenti una manovra emendativa per finanziare con almeno da subito 70 milioni di euro tutte quelle attività che sono state danneggiate, in particolare le viabilità, le strade e tutti quei servizi che i comuni si sono visti interrompere e per i quali hanno dovuto già sborsare parecchie migliaia di euro per riparare appunto tutti questi guasti. L'unico modo per tirar fuori 70 milioni in questo momento, ribatte il vicegovernatore e assessore al bilancio Gianluca Forcolin, sarebbe mettere le mani nelle tasche dei veneti con un'addizionale IRPEF. Non abbiamo alcuna intenzione di farlo in un momento in cui il presidente Zaia, in qualità di commissario, sta trattando con l'Europa e con Roma per ottenere i fondi necessari alla ricostruzione. Passerebbe ancora il messaggio che i veneti non solo hanno spazzato le strade, hanno liberato appunto le rocce e le difficoltà che ci sono e che tutti hanno visto, tutto il mondo ha visto in 15 giorni, ma di fatto ci mettono anche i soldi per mettere a posto il mal capitato e quindi il disastro che è capitato in questi nostri territori. L'Europa ci ha chiesto un dossier per il Fondo di solidarietà comunitario, ricorda Forcolin, mentre nella legge di stabilità nazionale vi sono impegni precisi a mettere nero su bianco contributi per il Veneto. Sarebbe assurdo quindi oggi mettere una manovra finanziaria ancora prima di capire quanto potrà l'Europa da una parte e il governo dall'altra darci una mano. Noi contiamo in un piano del commissario e soprattutto pensiamo che i veneti che oggi stanno chiedendo maggiori forme di autonomia non devono essere ulteriormente tassati.